Sono molto provata, però non riesco neanche a parlare. È utile però, signora, essere qua tutti assieme, secondo lei? Sì, è molto utile perché ci dà conforto, ci dà forza di andare avanti, però è molto dura. Elisabetta è la mamma di Nicola Baldo, il 34enne di Cessalto investito e ucciso in via Callunga nel tentativo di rincorrere il cagnolino Arci uscito dal cancello di casa. Insieme al marito Danilo e all'altro figlio Marco ha accolto l'invito del parroco Don Mauro Gazzelli di partecipare alla messa per le vittime della strada a ridosso del tratto maledetto della A4. Il dolore per la famiglia Baldo si è da poco rinnovato con l'anniversario della morte di Nicola avvenuta il 1° settembre del 2022. È il primo anno che manca Nico, perciò non riesco, veramente. Gli occhi coperti dalle lenti scure, lo sguardo fisso, i lineamenti segnati da un dolore indicibile. I volti di chi ha perso un figlio, un fratello, un nipote sulla strada si assomigliano tutti. Diana Corò ha perso il suo tesoro, l'unica figlia, Samantha Renon, studentessa dell'Istituto Sansovino di Oderzo, morta a Salgareda a 16 anni. Ci vuole tanta forza perché bisogna andare avanti, perché la vita continua, ma non è assolutamente facile perché ogni giorno e ogni cosa ricorda lei naturalmente. Tante mamme prima di me hanno sofferto la stessa cosa, hanno patito lo stesso tremendo dolore e tutti assieme cerchiamo di andare avanti e farcela. Che ragazza era Samantha, signora? Era una ragazza eccezionale perché era bravissima a scuola, aveva già preso una borsa di studio e la seconda l'abbiamo ritirata noi a nome suo. E era vivace, solare. Lei era il nostro mondo perché era la nostra figlia unica e purtroppo è così. Adesso io e il marito cerchiamo di andare avanti tutti i giorni e sempre con lei nel cuore perché sarà sempre così per sempre.